Ancora un furto presso la ludoteca di Policoro, l'Isola Felice, già colpita dai ladri nell'ottobre scorso. Anche questa volta gli ignoti si sono introdotti nelle aule della ludoteca scassinando e agendo durante le ore notturne la porta d'ingresso. Ad accorgersi del furto, anche questa volta, sono stati i ragazzi che gestiscono l'Isola Felice, aprendo lunedì mattina per il loro regolare servizio di asilo. I ladri hanno portato via un televisore ed hanno distrutto anche il vetro di una finestra dei locali della scuola. Dopo la denuncia, i carabinieri, i gestori della ludoteca hanno lavorato tutta la giornata intensamente per poter riprendere già da martedì il loro regolare servizio e arrecare così il minor disagio possibile ai propri clienti. Sono in corso le indagini per scoprire i colpevoli.